Se ne è andato presto, spinto dietro le quinte da quel male che non lascia scampo, il commissario Zuzzurro al secolo Andrea Brambilla se ne è andato ieri lasciando una scia di quella nostalgia che a volte, anzi spesso, portava in scena assieme ai sorrisi e alle battute a quel modo surreale e dolcissimo di intendere la comicità. Lui e il Fido Gaspare e Nino Formicola hanno formato una coppia che per anni ha rappresentato uno dei pilastri del cabaret italiano, fin dal 1976 quando si sono conosciuti al derby Il Tempio della Comicità Milanese, una carriera che li ha portati in alto ad essere l'anima di trasmissioni cult della tv degli anni 90, Emilio e Di Domenica su tutte, poi l'incidente grave nel 2002 e lo schianto sull'A7 che segna uno stop brusco ma non definitivo al sodalizio che tanto ha divertito la platea italiana. Altra tv, altri spettacoli, poi il tumore e gli ultimi mesi a combattere, a lavorare per combattere. Varesino di nascita, milanese punto e basta Zuzzurro, come un altro che oggi ha fatto l'ultimo inchino mentre il sipario si chiudeva. Piero Mazzarella di Milano ha raccontato tutto scivolando sul suo dialetto, indugiando su pregi e difetti di una città che ha amato, sì, ma anche odiato soprattutto negli ultimi tempi. Diceva che Milano stava perdendo l'anima che a Milano si era fermato il cuore. Mazzarella, nato nel Vercellese, è arrivato nel capoluogo Lombardo quando ancora non spiccicava parola, casa di ringhiera in mezzo alla gente, alle voci dei cortili, al dialetto appunto. L'amicizia con Streler regala una perla e il Nost Milan nel 1961, ma soprattutto accompagna Mazzarella per una vita artistica e non solo. Cumenda dal 1963, 11 anni dopo, il sindaco Agnasi gli consegna la medaglia d'oro del comune. Radio, televisione, qualche volta è il cinema, ma il cuore è sul palcoscenico. Il teatro è l'amore, la vita, ne dirige addirittura due. Per lui il personaggio è tutto, ne rappresenta l'anima complessa, commuove e fa scoppiare in una risata tutto insieme, profondo come pochi, diretto come nessuno. Quel palco, senza quei due, oggi è vuoto, buio, già buio, a teatro, si dice così.